Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Saldo il tuo trono fin dal principio, da sempre tu sei. Alzami più, mi Signore, alzami più, mi la tua voce.
ma più potente delle voci di grandi acque, più potente dei flutti del mare, potente nell'alto è il Signore. Al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Riconoscete che il Signore è Dio, Egli ci ha fatti e noi siamo Suoi, Suo popolo e gregge del Suo pascolo. Buono è il Signore, eterna la sua misericordia, la sua fedeltà per ogni generazione. Com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Salvatus, Christe salvator, per virtutem crucis, qui salvasti Petrum in miserere nobis.
te, anima la mia carne. Come terra deserta, arida, senza acqua, poiché la tua grazia vale più della vita, le mie labbra diranno la tua lode. Mi sazierò come all'auto convito, e con voci di gioia ti loderà la mia bocca. Nel mio giacimento di te mi ricordo, penso al bene tu sei stato il mio aiuto, esulto di gioia all'ombra delle tue ali. Ma quelli che attentano alla mia vita scenderanno nel profondo della terra. Saranno dati potere alla spada, diverranno preda di sciagura. Il re gioirà in Dio, si glorierà chi giura per lui, perché ai mentitori verrà chiusa la bocca. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. E c'è croce benedetto sei tu, Signore, del tuo regno, degno di lode e di gloria nei secoli. Benedetto sei tu che vede il tuo sguardo.
benedetto sei tu nel firmamento del cielo, degno di lode e di gloria nei secoli. Benediciamo il Padre e il Figlio con lo Spirito Santo. Lodiamolo ed esaltiamolo nei secoli. Lodatelo per i suoi prodigi, lodatelo per la sua immensa grandezza, lodatelo costui nella terra, lodatelo con la faccia, lodatelo con timpani e danze, lodatelo sulle corde e sui flauti, lodatelo con cembali e zamponi, lodatelo con cembali e zamponi. O viverete di lode al Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli.
et benedicimus tibi. Salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli annuncia il suo misericordia ai nostri padri e misericordato della sua santa alleanza. Del giuramento fatto ad Abramo nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici. Di servirò senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tuo bambino sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrà innanzi al Signore a preparargli le strade. Per dare al suo popolo la coscienza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci un sole che sorge. Per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria, linea Cedro, Tu solare.
salvaci, Signore, per la tua croce. Figlio di Dio, che nel deserto guarivi e guardavi la figura del serpente, elevata sul palo a segno di salvezza, per la tua croce, curaci dai morsi luminosi dell'orgoglio e della sensualità. Salvaci, Signore, per la tua croce. Figlio dell'uomo, che fosse elevato in croce, a compimento dell'antico simbolo, per la tua passione, sollevaci alla tua gloria. Salvaci, Signore, per la tua croce. Figlio unigenito di Dio, che ti sei immolato per la salvezza di chi crede in te, concede la vita eterna a coloro che sperano nella tua croce. Salvaci, Signore, per la tua croce. Signore, costituito dal Padre, giudice universale, ricordati che non sei venuto e non sei morto per la condanna, ma per la salvezza del mondo. Salvaci, Signore, per la tua croce. Tu mi hai detto, quando sarò elevato da terra, vado tu con me, cambi dove sei tu, siamo anche noi, per contemplare la tua gloria. Salvaci, Signore, per la tua croce. Padre nostro, che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Padre, che hai voluto salvare gli uomini con la croce del Cristo tuo Figlio, concedi a noi che abbiamo conosciuto in te il suo mistero di amore, di godere